Ma ora che gli anni passano, dimmi, non basta e avanza, nel niente che resta da fare, starsene quieti a pensare alle cose che vanno, così come devono andare o come le cambieranno quelli che sanno cambiarle. L'amico che fu relatore al meeting sui guasti del sesso ha una relazione, si dice, adesso con la relatrice. E l'altro che fino a notte dibatteva sull'utopia si dibatte nel fare la corte ad un premio di poesia. E il rivoluzionario che morte al sistema, gridò il 68, non sbarca adesso il lunario coi sistemi per l'Enalotto? A questo e a tant'altro pensare, puoi dedicarti ora tu, ma tu dici, lasciamo stare, non ci pensiamo più. Signore tardo frustrate, mogli tardo tradite, amanti tardo mancate, beltà presto sbiadite. Guidano il fuoristrada, l'appunto male che vada, si danno appuntamento nel bar Ultimo Novecento, si dicono non sono contenta, si dicono la noia mi annienta, si buttano sul cabaret. Di sfogliatelle e bignè, davanti alle paste e alla crema, la depressione già trema. Poeti neodialettali, critici neostrutturali, narratori neouguali, ai vetero tali e quali, dicono la letteratura è tutta una lordura. Oggi tutto, dico, tutto è mercato. Il valore è archiviato. Salta chi si prostituisce, chi si rifiuta perisce. La grande stampa ci ignora, la piccola appena ci sfiora. Passa la voglia di scrivere, passa la voglia di vivere di fronte a una recensione. Tentenna la depressione. Politici viaggiatori, politici migratori. Per il rito serale dall'uno all'altro canale dicono: ma che vita è questa, seppure neppure il tempo ci resta di leggere fare l'amore, noi schiavi del conduttore, del pubblico che ci vuole, sempre pieni di parole, non ce la facciamo più. Con questa dannata TV s'allentano i nervi, che fare per non annegare? Un po' di bistrò, un sapiente cerone e passa la depressione. Ho nostalgia della fisioterapia, sospiro per la ionoforesi. Compiango i cari pesi delle trazioni, le Röntgen e le Marconi. È un sogno l'ingessatura, un mito l'agopuntura, e ogni altra mattutina orale medicina. Mi fa presentire la crisi, l'astinenza da fleboclisi. Nella memoria è una fiamma viva, l'elettrocardiogramma. Dal cuore non mi levo il quotidiano prelievo del sangue, l'orinocultura. Soffro di ogni altra cura, l'assenza, la TAC, la terapia d'urto, l'urografia e ogni altro corporal medicamento.
io tutto rammento sull'onda del fermo ricordo, e invano le labbra mi mordo, perché questo e altro è finito. Come mi sento intristito dentro questo meschino, mediocre, comune destino che a morire mi condurrà in odore di sanità. Nessuna smania maniacale nel traffico demenziale, ma il disinvolto non cale di una fretta normale. Niente gesti apodittici, ma andarsene calmi e zitti, prendendosi intanto i diritti sull'invadenza dei dritti. Così la vita rende quel che promise, ti tende la mano, non hai che da prenderla, e il tuo giorno s'accende.